ecco, un giocare nel bosco dai Zune ecco, un giocare nel bosco ecco, un giocare nel bosco ecco, un giocare nel bosco l'hai perso del tutto è qui di occhia l'avevo portato bene fino a qua sei pronto? cerca bene brutto scemo ma sta a rapirla non vuole più giocare e lei sta sempre vicino la mia guardia bravo Otto bravissimo l'hai trovato sì? oh ma che freddo l'hai trovato sì? lascia sei pronto? porta porta portato bravissimo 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 arrivano le due guastafeste a rubarci il legno lascia pronto? pronto? dai guarda la tua bambina qui che vuole giocare con te l'hai trovato? l'hai trovato? l'hai trovato? l'hai trovato? eh l'hai trovato? Grazie.